Sono Sussi Nersine Nersine! Io sono Ness! Ah, spesso sei qui penso di mezzo! Stavo dicendo sono Sussi Nersine Nersine! Io sono Ness, io Leo! E oggi sono arrivato qui con un video molto speciale! Mi è arrivato un pacchetto molto speciale! Un box dei bosimo! Io vado passo per quelli! Scusa avuto un bug di zig zag mio zio! Ossi in onore della festa di Halloween sono vestito da Ananas! La casa di Spongebob! Adesso ti mimo la casa spesso! Sono buono mio zio! Adesso ti posso vedere la mia collezione di Possemon! Questo è il mio album speciale di Pikachu! Che è il mio Possemon preferito! A spesso, a spesso! A spesso! A spesso! Ecco, guarda! Tutto giallo! Guarda che bella! Guarda quante carterarie che oggi si sono ricchissimo! Guarda! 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 E oggi sarò anche raggiunto dalla regina degli assi Elsa! Ho visto il suo film al cinema! Non ho così incitato! E' l'igno, c'è andremo a pezzi di me e come troppo sapevo vero! Quello che non sai pezzo di chi?! Poi ho visto l'ora di incontrarla dal vivo casserone! Molto bene, cominciamo subito con questo spacchessamento! Io aprirò questa schazzolina! Invece Elsa ne aprirò un'altra che è questa! Gliela comprassare io, guarda! con i miei solsi, questa è la vedi, come si apre così, un po' di ASMR, spessa, ti sei rilassato, non si, eccolo, penso, penso che bella questa scatola, la userò per le mie pillone delle bisamine, perché ho tante disabilità, se ricordi, te l'avevo usato adesso, sai, spessa, spessa, lo vedi, picasù, picasù, abbiamo quattro bustine, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, sono tantissime, quindi tu quale vuoi prima, la 1, la 2, questa, va bene, va bene, io voglio i leggendari, io voglio quelli che brillano, se no mi arrabbia come una bestia, e mi parla un mensa al brazzare, non c'è niente qui dentro, io faccio sempre così, mi faccio lo spoiler, così, e non c'è niente, tanze l'anchia, non lo so, lusso, sinso, schosmo, spesli, bello questo, e guarda, così, grande, mi piace, quindi abbiamo trovato uno dei sensi, a me basta che brillano, mi interessa, se fosse, perché no, basta che brilla, sì, prossima bustina, fate scuso, oh, io faccio vedere il suo cosetto, un po' da vicino, perché siamo in SMG, c'è una carta forse, no, che sfiga, fa schifo, è schifissimo questo, prossima bustina, sole luna, non c'è niente, guarda adesso, sono molto arrabbiato, FEEKASUN, guarda, sono felice, non c'è niente anche qui, sì, sono felice, RAYSUN, l'evoluzione di pizza, su, che merda, ho speso 26 euro per l'anima, prossima e ultima bustina, niente l'evoluzione di pizza, non c'è niente anche qui, non avevo già un messo, questo stronzo è già mi circolo, che schifo, vabbè, quindi lo spacchistamento di oggi è stato un po' una meravigliata, ho trovato solo queste, dei senti che mi piacciono, che due scasole, mi vien da piacere, i sensi, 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 bene adesso penso che il mio sogno sia feritone, schifosi, dimmi tutto questo, muovi il tuo cuo? Sì, sì, ma bene scusa, scusa, me la mano, scusa, me la mano Sì, sei un bit di merda, io so Yelza, son venuta direttamente da Arendelli perché questo schifi mi ha chiamati, un mio deo che è schifi, ma come ti permetti? Scusa io non volevo Non ti devi permettere schifosi Sono la regina del mondo Del ghiacci Oggi sto qui Perché questo peso mi ha chiamata Perché ha detto C'è una cosa importantissima da fare Anzi ha detto C'è una cosa importantissima da fare E ho detto Ma come ti permetti Però adesso io ho molto più tempo liberi Perché ero la regina del ghiacci Tu vera Sì tu lo sapevi questo Perché ovviamente sono la più famosa del mondo Ma mia sorella Ana Quella schifosi è diventata la regina di Arendelle Quindi adesso ho molto più tempo liberi Finalmente quella schifosi è diventata una sguattrini E invece io ho solo i tempi liberi E vado a ghiacciare tutti per il tempo liberi Tu vedi molto bene Oggi farò lo spacchettamento di non so cosa Un pacchetto ghiacciati Molto bene Non vedo l'ora Così polaretti Molto bene Mi piacciono quasi Sono dei ghiacci Le ho inventate io con le mie mani Tu vedi faccio E diventano polaretti Devo spacchettare questi Cosa questi? Io sono del 1800 Non so cos'è questa roba Di che materiale è fatti Oh mio dio Che cos'è? Che cos'è oh mio dio? Non lo so Cosa ti scrivi? Io non so leggere questa lingua Io so leggere la lingua dell'800 C'è scritto insalata russa No aspetta Elsa regina No non c'è scritto questo Mio dio Non sono andata alla scuola Da rendelli Io sono stata prigioniera I 60 anni Dentro a quello schifo di castelli Poi i miei genitori sono morti E quindi mi hanno rilassata Dentro la mia stanza Per sempre E poi dopo mia sorella Mi ha tolto i guanti Ho ghiacciato tutti E poi dopo Tutto a rendelli Aveva paura di patto No di scusi Di Elsa E dopo mi hanno detto Vai via schifoso Mostri schifosi Allora mi sono costruita Un castello nel ghiacci E dopo è successo Che mi hanno salvito E mia sorella È stata colpita Da un dardo di ghiacci E dopo l'ho bracito E si è sghiacciato Ed è finito Così il film Questo Come ti permetti Questi guantini Sono molto magichi Tu meglio che non tocchi Sennò ci sono delle cose brutte Come tu ho già detto Molto bene Quindi apriamo questo schifo E non so cosa c'è dentro Mio dio Come se Mio dio Non mi hanno insegnato questi A dare in daily Io quando facevo le lezioni Ghiacciavo tutti Facevo prima schifi Prova a ghiacciare questi Guarda prima Ho avuto un bug Un po' ghiacciati Come come se Ippri questi Aspettate Ho un'arma segreti L'arma che ho usato Contro Hans Il marito ex Di mia sorella Questi Mio dio Questo l'ho preso Dalle cucine Di arendelli Oddio Spacchiti tutti Io soy Elsa La regina dei coltelli Soy Masterchef Tu vedo Io soy Carlo Crisky Nel contratto Che ho sti politico Neddy il nerdoni C'è scritto Che devo fare una smiri Quindi subiti Non usiamo questi Per andare a letto Mia madre mi fa così Mi fa così nel letto Quando vado a letto Sembra un po' ghiacci C'è scritto Anna non è la regina Megliore C'è scritto Quali mio dio Oh si è aperti Sembra una pochetta Dove tengo tutti i miei Dildi di ghiaccio Mio dio Forse non dovevo dire questi Cos'è questo cagnacci schifosimo Mio dio Incassiti neri Tu guardi Guardi mio dio Tu vedi Io non sto in mio pela Quindi meglio che Tu guardi da vicino Iscrivi Oh mio dio Che succede Che succede Cos'è questi Cartagianici 2900 Mio dio Mi sento un po' stanchi Le occhi Sono un po' cecchiti Mio dio Sono la donatela Tu vedi La donatela dei ghiacci Va bene Va bene Basta fare un po' la stupidela Per allo win Sono la donatela Non è vero Tu vedi Queste bustine Le apro tutti Adesso Vediamo subito Cosa c'è dentro Non lo so Ci sono delle sigarette Dei ghiacci Come se sì Come se sì Mi ha detto Che se c'è una cosa Che luccichi E' molto bella Se non c'è Non va bene Cos'è questi Mio dio Che schifi Un gatti gigante Volevo dire un cagnoloni Mi sembrano luminosi questi Molto decenti Mi piace questo Non so cos'è Ma mi piace molto Lo farò di ghiaccio Farò una statua di ghiaccio Con quello Prossimo assorbente Ti apre così Mio dio Cos'è questo gatti schifoso Che spaventi Mio dio Guardi E' un cassettinario Mio dio Non c'è niente di luminosi Qui dentro Mio dio Sono un po' sciocchietto Ti sparo il ghiaccio In testa Prossimo Tampax Tu vedi Guardi Non c'è niente di luminosi Neanche qui Che schifi Che schifo Guardi Sei mio fratello Di ghiaccio Cos'è questo Un candelario No È mio nemico Il fuoco Mio dio Come si chiama Candelario Tu vedi Che schifo Che bella mierda Schifosi Prossimo Ultima di questi Come si chiama Questi Sintonia mentale E' quella che io con Olaf Quel peso di mierda Schifosi Dove sei Olaf Schifosi Sei qui Mi senti Non mi senti Perchè lo uccisi Olaf peso di mierda Olaf Saluta a tutti Tu ami I caldi abbracci Peso di mierda Questa è Olaf Il gatti Il gatti Danna Neavi Gatti Olaf Peso di mierda Facciamo un cuocaccio Di mia pensione Aleve Peso di mierda Non mi hanno pagato Abbastanza Per fare quattro Non c'è niente di luminosi Neanche qui Molto schifi Guardi Che schifo Questo schifo Cosa sono tutti Sti dragatti Che schifo Che anni che mi nizzi Questi Mi odio La conosciamo Anche nell'ottoceanti Lasco Molto bene Molto mierda Che schifo Io non c'è niente di decenti Neanche qui Schifosi Molto bene Bene Siamo arrivati Alla terminazione Di questo spacchettamento Schifosi Non mi hanno pagato Abbastanza per questi Io sono venuta a guidare In dei ali A piedi E l'ha successo questi Molto bene Ho anche perso Olaf Nel tragitto Quindi Pagate subito Le conseguenze Di questi E pagate anche La garanzia Perchè non c'era La garanzia su Olaf Perchè l'ho persa Molto bene Io sono un po' Lesbicali Un po' Le ali Lesbicali Sulla prima rigini Lesbicali Tu vedi Tu vedi questi Tu avrei questi Nei culati Dopo questa tosse C'è stata una bufera Di neve Molto bene Schifi Ci vediamo la prossima volta Io sono Elsa Tu vedi Se vuoi altri video Con Elsa Dilo subito E lo so già Che tu vuoi questi Perchè io ti mancavo Tantissimi Guardi le mie ali Da ghiaccio Ciao bello Volasso Via schifio Ciao bello Grazie a tutti